senza soldi, una spesa di 8.000 euro, mi ha rischiato, Che tanta gente non credeva in noi, bisogna riuscire a cavarsela da soli. Noi facciamo solo la focaccia e la farinata, le lingue. Ciao ragazze! La farinata prima di tutto. Noi siamo come un ramo, potremmo spezzarci da un momento all'altro oppure vivere per 1000 anni. Uniti sempre e per sempre. Oh. Ma sentito male, no? Col cuoricino? Cuoricina, con cuoricina. Oh. Carichi, uniti sempre e per sempre. Oh. Ci siamo conosciuti al compleanno di una mia amica, avevamo 18 anni. Io dovevo tornare a casa, volevo prendere il taxi, ho guardato Samu e gli ho detto: mi sembra bravo sto ragazzo, quasi quasi gli chiedo 20 euro per il taxi. E lui senza conoscermi me li ha dati. Da lì abbiamo iniziato ad uscire in compagnia con tutti gli altri nostri amici. E poi alla fine eccoci qua. Noi facciamo solo la focaccia. E vabbè, è la farinata, poi le lingue. Però poi chi inizia a fare troppa roba, secondo me un po' si perde, capito? Al mattino noi arriviamo, io mi occupo dell'impasto e Samu della linea, della cottura degli ingredienti. Preparo già le dosi, preparo già tutte le teglie, così quando lui finisce di fare le pagnotte io parto a stendere, a manetta, forte. Proprio la meta è dire non devo fermarmi più fino a stasera. Ma io non ho ciotole. Cioccolate. Incredibile. Maledetta primavera. Amore, ci sentiamo dopo, che adesso sto lavorando. Ti amo tantissimo. Ciao! Ho lavorato in Amazon, ho fatto traslochi, ho lavorato al McDonald's, ho lavorato in fabbrica. Poi ho detto, la vita è una sola, basta contratti da 6 mesi. E tanta gente non credeva in noi. È dura da accettare sta cosa, ma è così la vita. Bisogna riuscire a cavarsela da soli. Io studiavo scienze dell'educazione, ero su un ponte in Corso Torino, stavo andando a lavorare in una scuola, al post scuola. Ho chiuso gli occhi e ho detto: cos'è che a me piace, che a me fa impazzire più di tutto? La focaccia, il pane, la pizza. Per le mie capacità economiche mai avrei pensato di poter aprire un posto mio. Samu era un periodo che ogni 3x2 mi diceva: oh Matt, apriamo qualcosa assieme. Allora io l'ho preso in parola. Mi è apparso un annuncio su Immobiliare di questo panificio, vendevano l'attività ed erano 14.000 euro. 7.000 euro io e 7.000 euro Samu. E poi Samu all'inizio un po' si stava tirando indietro. Solo che ormai l'agenzia l'avevamo già contattata e Samu aveva firmato un foglio. Se non l'avessimo preso avremmo dovuto dare più o meno 10.000 euro, quindi ho detto: Samu, a sto punto ci dobbiamo buttare, senza paracadute ci buttiamo. Allora l'abbiamo preso, dopo un mesetto io vengo qui, provo il forno che avevo già provato, un forno 4 teglie, una me la cuoce e 3 no, e dico: boh, il forno non funziona. Io stavo malissimo, stavo morendo, faccio: Samu, dobbiamo cambiare il forno. Quindi all'ultimo eravamo senza soldi, una spesa di 8.000 euro,
Questo qua non ce la faremo mai, invece abbiamo trovato una persona che ce l'ha venduto, che è stato bravo, ce l'ha rateizzato, piano piano abbiamo iniziato a pagarci il forno, vero? Mamma mia. Mi ha rischiato, io mi ha rischiato. Due focacce bianche, una focaccia rossa, una margherita e una diavola. La procedura della pizza al taglio è diversa dalla focaccia, non è la stessa procedura. La pizza al taglio, se tu vedi anche a Roma, stendono, mettono sulla teglia e informano. Invece noi stendiamo, mettiamo sulla teglia e poi c'è il passaggio nella cella di lievitazione oppure anche a temperatura ambiente. Partiamo alle 7 e ce ne andiamo a casa alle 8. Ce ne andiamo da qua anche alle 9:30, cioè non è che... non è rose e fiori, quindi non è che ti alzi il mattino, pensi di essere un imprenditore, quindi bomba. Sacrifici, errori che facciamo aiutano a migliorarci. Non ne abbiamo? No, Io non sono un imprenditore, io sono un focacciere, basta. La mia non è ligure, non è barese, non è romana, è mia. Vai, poi? 2 pagnotte da 3,50. 3,50? Sì. Ok. Adesso 2 da 300. Tutte da 1000, Vai. da 1 chilo. Vai, partiamo. Caffettino? Che dici? Serve anche ora. Sì? Andiamo dai. Sono il caffè, italiano 6. Sacrificio, cuore, passione, voglia, uguale, desiderio, felicità per noi e per la famiglia. Abbiamo fatto una riunione, io e lui così, e lui ha portato il suo foglio scritto. In 3 anni. E la cosa più bella è fare sempre qualcosa che ti piace, dare sempre il 100% e quando i genitori dicono siamo orgogliosi di te. Il resto, la storia, quello che facciamo, dipende solo esclusivamente da noi. Sì, sì. Più olive, ok. Pomodorini e invece focaccia. Arrivederci, Grazie mille. Denisucci. Cantiamo sempre tutti insieme, è una cosa veramente bellissima, sì. Ma preziosa sei tu per me, tra le mie parole. Subito, è veloce. Bravo. La grammatura
qualità della focaccia ne facciamo di vario tipo, svariamo un po'. Stasera. Noi abbiamo dato una piccola precottura al bacon che poi in forno diventerà croccante. Ci vuole delicatezza, tutto bisogna accarezzarla, portarla come se fosse un neonato, coccolarla. Voilà, questa è una ripiena che andremo a condire, la mettiamo qua così Matteo la condisce e via, e si fa con l'altro. Salamino e patate, ripiena sottilissima. Sta 300 grammi. nicchia. Ecco. Su una teglia 60x40. Questa l'abbiamo chiusa. Vai, tutto giù. Cella tra un'oretta. Miseria. Cosenni. Stracchino di alta qualità, ragazzi. Perché sei tu che fai più bella la mia vita. Pensa ancora su. Sicuramente quando avrò un figlio, uscire in futuro ai miei figli senza cellulare, Sì? senza social. Io odio il disordine, la cucina va sempre bene, se davvero ordinati. Questo è Speck e Brie, l'ho dedicato a un mio carissimo amico che si chiama Marco Alfè. Persone buone come lui non ce ne sono tantissime. A me piace dedicare alle persone in cui voglio bene, è un pensiero che dai, quindi è una cosa bella. Meno male che dopo c'è il so. Tesoro. Certo, my love. Facciamo un bollettino. Bene. Va tutto controllato, non bisogna mai trascurare nulla. Mai. Stasera non ci fermiamo. Questi qua. Ma vuoi che ti metto Lavoro da 1 anno e mezzo qua in focacceria. La cosa che mi piace di più, credo tutto, in particolare l'ambiente. Ah,
che noia sta pioggia. Quanto mi piace il sole quando i clienti si mettono fuori, mangiano fuori al caldo. Dai, speriamo passi presto. Sì, sì, sì. Ma che grande. Sì. Sì, bravissimo. Allora, melanzane e prosciutto cotto, ok. Già questa, sempre sul Ok. pezzo. I figli dei nostri clienti, quando saranno vecchi magari, quando ero ragazzino mangiavo una focaccia buonissima in Corso Traiano, non ho più risentito quel gusto, questo è il mio obiettivo. Noi siamo come un ramo, potremmo spezzarci da un momento all'altro oppure vivere per 1000 anni. Per le lingue. Questa poi andrà messo un pomodoro, un filino di origano, semplici, sottili, croccanti. Ci vuole molta pazienza per fare queste lingue. Si può mettere da parte 5 lingue, via. Si può mettere da parte. Noi. Via. Com'è quello lì? Gioca giù way. Gioca giù, eh? Pronti? Ci ordina, anche il giorno prima. Sì, Per vedere lui che gentilezza assoluta. Chi? La moglie di... Le mettiamo via perché siamo gentili. Ehi! Queste qua, tesoro, metti nel... Quanto è bello ridere, ragazzi. Madonna! Me lo dicono, mi serve. Via. Via. Siamo pessimi. Ok, continuo. Un pazzo. Non ci sta a darmi la pazza con la spada. Ed è tutto. Il cameriere è carino, Samu, Il mattino non ci abbandoniamo mai, cerchiamo di esserci sempre, perché il mattino è la parte più importante comunque. Se tu parti bene il mattino hai la giornata spianata. Il tegamino a me piace tanto. Ok, continuo. Ti dico il prezzo sono. Ci vediamo domani allora, domani sera. Buona buonasera. Ciao. Ciao, grazie.
È vero? Devo mettere... Grazie Matte! La farinata prima di tutto, la pizza con la cipolla o alla margherita? Focaccia bianca. Allora, un pezzo di quella. Siamo allo spettacolo, una migliore dell'altra. Vengo spesso perché mi piace la ragazza che è molto simpatica, accogliente. Conosco Matteo, la pizza è ottima, la farinata ancora di più. Vengo volentieri, quando posso corro. Questo per me non è stanche, facciamo un qualcosa che ci piace. È mezzogiorno, è già volata oggi e già non vedo l'ora che sia domani mattina per rifare tutta questa procedura. Grazie. Questa è la nostra farinata, è la più buona del mondo. Salamino e patate, sottilissimi. Sì. Vediamo questo. È grande, grosso, con la barba. Però è un bravissimo ragazzo, un orsacchiotto, sorridente, un gigante buono. Ripiena col cotto, ragazze! Specche brie, io mangio questo, oggi mangio 4 pezzi di pizza. Patate gorgonzola. Ma poi dovrebbe arrivare. Andrebbe all'estate. Fare l'estate. Questa qua Samu, gorgo, salsicce. Oh. Giardina sottilissima, stracchino e cotto. L'ordine bisogna farlo il giorno prima oppure al mattino per la sera, se no veramente c'è il rischio che non trovi nulla. Oppure ci sono le focacce sul banco, che come puoi vedere ci sono tantissimi gusti. La focacceria è stata creata proprio con una prospettiva di famiglia e così io posso lavorare veramente fino a 80 anni. Se uno ha una famiglia è veramente difficile perché poi non sei mai presente, perché i bambini escono da scuola, la moglie ti aspetta a casa. Ok, solo perché avevo paura di bruciarti, grazie. Questa è la specche brie questa, sì. E comunque siamo sempre comunque in una ristorazione, belle cotte, proprio sottilissime, croccanti sotto, proprio bellissime, devo bruciacchiare queste. Quando iniziano ad alzarsi vuol dire che sono pronte. Vedi? Limited edition, eh? Queste aspetta, serve così, no? Guarda quella, questa la vedo. Yes! Yes man! Speriamo non tenere... Va bene, ti perdono. Sono troppo
Sì? Poi? No, wow. Era più universale. Non avessi mai più avuto di fare. Noi insieme così. Buongiorno, ciao. Vengo qui perché la focaccia è speciale e particolare, c'è tanto assortimento, quindi gusti diversi e ogni volta mi piace cambiare. Oggi ho preso la pizza al padellino, patate e peperoni, ma la mia preferita è la focaccia con gli spinaci. Mi hai detto quelle tre insieme? Hai ragione, voilà, buon appetito. Ok? Scontrino. Sicuramente mi vedi me. Una buona farinata per iniziare, ti va? Salamino e patate sottilissima. La patate bacon e la lingua di pizza. Buon appetito. Vediamo Italy. Allora,